no lo sono ormai è troppo tardi se non volessi che io mi... vaffanquiro se non se non volessi se tu non volessi che io mi offendessi come cacchio si dice? se tu non volessi che io mi offendessi mi sembra sbagliato anche a me veniva così però mi sembra sbagliato vabbè se tu non volessi se tu non avessi voluto che io mi offendessi vabbè